Si fa tardi. Vi vedo veramente uguali a me nel vizio di passione, con i cappotti, le carte, le luci delle salive, i capelli già fragili, con le parole, gli amicchi, eccitati e depressi, sciupati e infanti, rauchi per la conversazione ininterrotta. Come scendete questa valle grigia, come la tramortita erba premete dove la via si perde ormai e la luce. Le voci odo lontane, come i fili del tramontano tra le pietre e i cavi. Ogni parola che mi giunge è addio. E allento il passo e voi seguo nel cuore, uno qua, uno là, per la discesa. Grazie.